Allora, a sto qui non ti avviasti la zappetta e l'ora di Yuga. E di Yuga con i nostri zitelloni. Sapientoni, zitelloni, semimacuri, mezzo finale, Yugen. Yugen. Saluto a tutti e felice di ritrovarvi su Macurisera, seconda mezza finale di nostri sapientoni, zitelloni, ci avviciniamo di a vinne. Qual è? Cada scontra o Fesh, di già qualificato per la finale. Le mura sapere stasera passa a mezza finale a Cugliemo o collegio di Calvi, Poletti Sciacamana, Gian Miguel Andreani, Anna Livia Albertini, Natalia Angelini, salute. Tu avevi Tideli? Due parole non tu sto collegio? Siamo scolari di un collegio Gianfelice o Rabona e siamo qui per Campassi. Campassi è pure se pigliamo una piazza in finale. Bon, questo sì un risultato di tutta maniera ti la radio torna perché ci sarà dopo una piazza un podium per la terza piazza e a su scontro e sa mezza finale giochetti stasera contro il collegio Fiumorbo, Paul Noël Perez, Italia, Jean-Pascal Finelli, Andrea Sisti, salute. Salute. Due parole. Siamo collegio di Fiumorbo e siamo fieri di essere sempre qui con voi. Noi di no. Appena di pressione per questa piazza in finale? Appenuccio. Di tutta maniera e ti la giocato. Allora, tutto va bene e questo sì un risultato ti la porta appena di soldi, ancora di più al vostro collegio. Volete sciacamana e due squadre e a me Sabientone a me, Patrizia, Cataceca. Vai. Ramintemo Laurenti, non ci tocca mica Sofia perché filmiamo tutto, se legge una risposta che noi accordiamo che è stata soffiata, non pigliamo mica in conto. Attenti. Big Brother, allora ci guarda tutto. Dunque in daretto, acqua in bocca. Siamo pronti? Allora giochiamo a raffica. Gian Michele è già pronto. E mani non tu funzi, donc conoscete a raffica. Attenti, aspettate la vinta a domanda. Il primo che picchia è lui che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Che paese è conosciuto per iso piramide, iso faraoni e uso Sphinx? Calvi. L'Egitto, risposta una. C'è stato un piccolo dubito. Alla fine, lo Sphinx, i faraoni e le piramidi. No, in così lo Sphinx, anche Z. Come lo slip. No, lo Sphinx. Io lo Sphinx, allora. In Corsica, chi so? Voce Nostrale, RCI o Alta Frequenza, Fiumorbo. Radio. On les appelait les radios libres. Risposta una. Parliamo di sport. Chi giamaicano ha prova soprana mondiale di U? Tocca a voi. Usain Bolt. Di 100 metri, 9 secondi e 58 centesimi. Risposta una. Attenti. Qui è andata, ma se non ascoltate mica Sina alla fine. J'ai même pas encore commencé. Violi. Stasera giochiamo con squadre di medium. C'est capisco. Allez, parliamo di sport, torna. Chi squadra a corsa di ballò gioca le sue partite in un stadio Ange Casalò? Fiumorbo. La CA. No, le GFCA. Scusatemi. Risposta una. Je le savais. L'ultima domanda. Chi personaggio di Daniel Defoe è un naufragato che campa a Nantes un'isola deserta? Calvi. Robinson Crusoe de Daniel Defoe. Risposta buona.
Si è ispirato a una storia vera, e allora si ritrova questo Robinson che ha passato 28 anni in quest'isola e che aveva come compagno quello famoso, come si chiamava il compagno di Robinson che stava con lui in l'isola, Vendredi. prigioniero in Vendredi, digeremo allez, aux amigos Bene, E donc hanno scombattuto e per mangiare, e per bere, e per ammaestrare dura. E poi dopo ha ispirato la guerra des étoiles. Ecco. T'as uso vendredi e t'as uso jeudi. È vero. Ouais, ça vaut ce que ça vaut. Bon, c'était au toc a toc. Yeah. Fiumorbo 40 punti. Calvi in testa con 60 punti, bravi. Giochiamo a varia via. La varia via di sta mezza finale, e cominciamo con Fiumorbo. Allora, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda. Patrizia, vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene. Pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Dunque cominciamo con il collegio di Fiumorbo. Catalinetta, dico il Fucci. Un'amica. Un'amica, un corpo d'arancio e goscia amiciscia o a occa da inquadrare. Ah, Wakanda Quadra. Ouais, c'est ça y passe. Mi dite? Aoka Dai Quadra. Un'amica, Un'amica, donc t'as un corpo d'arancia, t'as le cosce amicisce, ma un'amica una bocca da inquadrare. Yeah. Ascoltiamo. I bali gabelli che la canarinetta cabelli a fune occhi dobu bocca lanforna petti languada corpo d'arancio sulla trombuco sciami sceri occhi cricchi anche cavicchia e peroncino Catalinetta zo. Catalinetta zo. Bon, t'hai una bocca da infurnare, ma mica una bocca da inquadrare. Risposta buona. Facciamo tutto. Tocca a noi, Calvi. Per parare chi malattia, Pasteur ha inventato un vaccino in 1885 tra allora tra a rabbia, a besta o a grippa? Pasteur. per parare La chi peste. malattia. La peste. Mi dite a vesta, la peste. Pasteur. C'était la rage. Rifletti. la rage. Awa t'arrabbi, te ma un bacino. E ieri se sappiù si sa che Pasteur ha creato su vaccino per la rabbia, un pochi anni innanzi avevano drogato il vaccino per la rabbia agli animali e il vaccino per la bestia non c'è nemica, disgraziosamente. E c'è quello per la grippa che è stato trovato in 1920. Tocca al collegio di Fiumorbo di giocare. Chi è un nome di Zorro? Tra. Tra Don Diego della Vega, Enzo Rodriguez o Alejandro Di Stefano. Don Diego. Zorro, Risposta Prima prima risposta. Di Zorro, anche una Qual era il Z. suo nome? Don Diego di della Vega. Vega. Don Diego della Della Vega. Mi pare. Mi pare, io di no. A me di no mi pare, risposta buona. Un cavalier qui surgit hors de la nuit, court vers l'aventure au Au galop. galop. Son nom, il le signe à la pointe de l'épée d'un Z qui veut dire Zorro. Zorro. C'était la séquence poésie, ça s'applaudit. L'ultima domanda di Savaria Via. Attenti, di chi personalità i corsi avevano a guardia fino a 1662 tra Allora, i corsi avevano a guardia di Ubaba, di un re d'Inghilterra o di un mere di Parigi. Je suis sûr. Oubab. Elle en est sûre. Je te l'ai dit. Elle en est sûre. Tu vois, ascolta, elle en est sûre. E elle lo E ta radio, risposta buona. a voler stabilizzare. E di sicuro Ubaba. Da 1603 al 1662
I guardia pavali erano corsi dopo c'è stato un incidente di beta a Francia e l'hanno mandati via, hanno messo i svizzeri. E dunque Geivio Pasquali che ha fatto ricerche e che è andato nei bassi di aver di babà le corse e ora può avere assai informazione per via di assoggio che si è creato. Ecco. E anche questa risposta è ripigliata un po' di punti. Allì. Bon, accanto a questo si può dire di noi che con i svizzeri sono più tranquilli che con noi. Toujours se méfier de l'occhio d'oro. Con elli. 60 punti. Comunque, sono in testa con 100 punti. Continuiamo e giochiamo a trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo con il collegio di Calvi. Bon, se li rispondono a me, pigliano 40 punti. Se non hanno mica risposta, ripigliate 20 punti. Oui, c'est trop facile. Trovate che è troppo semplice. Vi daremo. 2 si può trovare un mese d'agosto, un altro un mese di luglio. 2 si può trovare. Potete ripetere, per piacere. 2 si può trovare un mese d'agosto, un altro un mese di luglio. Donc Due si può on peut trovare. trouver le mois d'août avant le mois de juillet. C'est quelque chose avec un jour de l'année, ça. C'est pas le 15. Potete una risposta per piacere. Tu lui, je... Dite qualcosa? Che dici? Beh, il 31 di luglio. 31 di luglio. Non so. Allora, 2 si può trovare un mese d'agosto, un altro un mese di luglio. In un dizionario. In un dizionario. Eh oui. Août A, juillet J. Donc le mois d'août est avant le mois de juillet. C'était pas si facile que ça, hein? Ma dire una bella trappola. Dire una bella trappola. Dire una trappola. E quantunque. blague. Attenti. Dire una trappola. C'est pas pareil. C'est pas pareil. Di che paese di Uvio Morbo è originario resistente? Tu Saint-Griffi. Arrêtez de me regarder, je sais pas. A gorgia. Tutto arriva nell'antà. Poi arrivi, hein? Di che paese di Uvio Morbo è originario resistente? Tu Saint-Griffi. Disons un. E un figlioletto più analive. Dis le plus connu ou le plus... Un que tu connais, vas-y, dis. Un paese di Uvio Morbo. Dis-moi un Domanda paese. più moraccia, eh? Dis un truc. Ah, un paese, eh? Dite un paese di più morbo, se non sapete mica. Dis un village. Dis un village. Et quoi, je dis? Dis un village. Ce le ripigliai così in mano, analive, eh? Dire un podio di Nazza. Ben voilà. Dire una domanda per... E dire difficile, eh? Assai difficile, eh? Dunque c'era un altro resistente famoso, chiamato Griffi, ma il suo nome era Pierre e era di Lugo. Allora, 80 punti, ma sono sempre in testa con 120 punti. Bravi. Vi daremo ora un cusciapo a capo. Un cusciapo a capo, potete passare davanti, eh? Basta trovare la nostra personalità stasera a aprire un indizio. Pigliati 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Eh? Se avete un'idea, volete fare una proposta, pigliate non tu funzo, rispondete qualcosa, o vi cacciamo un undo, eh? Se vi sbagliate, siete tranquilli. Dunque ascoltate per trovare la personalità al primo indizio di Patrizia. Faccio ciò che faccio da voi a zidellina. È stata per calmarmi, chiamo mamma, mi ha messo in mano a professori che mi hanno messo a basso, coi dobi. I dobi, a mezzo ai dobi. Donc ce qu'elle fait, elle le fait depuis l'enfance. Et comme sa mère l'a trouvée hyperactive, elle l'a confiée à des professeurs qui l'ont mise au pas avec des rats. Isha. Presentata così. Ah ben, yeah.
Se la No, si non presenta con idea. così. Allora un altro indizio per 50 punti. Sonata o duio di radio di 63 e certi dicono che so dura come a vetra, ma non è mica vera. È giusto per via di mia gasata che mi viene da un paesolo di Usudo d'Italia. Non, je sais pas. Elle est née en 63. Certains disent qu'elle est dure comme de la pierre. Mais c'est juste à cause de son nom de famille qui lui vient du sud de l'Italie. Se tu hai un'idea, fate una proposta, un perdite nuda, di tutta maniera. Boh. Come Bobuletti, allez, un altro indizio. Pedro Guelfucci mi ha fatto là in anni 90 in Corsica. Mi sarei piaciuto anche a me a farlo là con le stelle per farmi uie rise, ma tanto l'emissione non esistia ancora. Petro Guelfucci l'a fait danser dans les années 90 en Corse. Bon, elle aurait bien aimé le faire danser avec les stars à son tour, mais à l'époque, l'émission n'existait pas encore. Qu'est-ce que tu dis? Bon. Un'idea. Volete dire che Bobuletti un perdite nuda, allora, se tu hai un'idea. N'importe quoi. Cosa volete dire? Il m'a dit danse avec les stars. Danse avec les stars, je viens de le dire. No, Cercate una persona. non cerchiamo una persona. Oui. Bon, allora, a 30 punti. A 30 punti l'ultimo indizio, allez, ascoltate bene. Certe so star e un so stelle, d'altre so stelle ma un so star. E io sono fortunato con tunque di poter dire che sono diventato una star a tempo che Patrick Dupont mi ha nominato stella un 22 di dicembre 90 all'Opéra di Parigi. All'Opera di Parigi. Il y a des étoiles qui ne sont pas des stars, et il y a des stars qui ne sont pas des étoiles. Et donc, elle a eu la chance de devenir une star le jour où Patrick Dupont l'a nommée étoile. C'était le 22 décembre 90 à l'Opéra de Paris. Circa moi. E a conoscite, hein? Ehi, E a conoscite. No? danse avec les stars. Circa, Danse avec les stars. Circa Mustasera. Les fêtes de Pierre. Marie-Claude Pietragalla. Eh oui, enfin. Infine. Digue Marie-Claude Pietragalla è anche originaria di Valagna, dunque è capita che poi è de droit ha ballato, ha fatto una coreografia degli anni 90 nella Corsica di Pedro Guelfucci e giunta a ballare in Bastia parecchie volte e dunque è stata nominata stella da Patrick Dupont dopo un Don Quixote dove si è fatta rimarcare. E qui è giuri andè Danse avec les stars e poi da sempre Gorsi di Vallo. Mais oui, mais È una professora che si occupa di gioventù. Ecco. Ah, allora. Bon. Allora. Vi posso dire, ci sono solamente 10 punti. Ah, c'est bon. 10 punti. Avete 120 punti. Stanno 130 punti, siete i nostri Sabi Antoni di stasera. Dunque, metti la scontra a squadra di un collegio Fesci in finale. Calvi giocherà contro il collegio Baleone per la terza piazza. Volete sciaccamanare le due squadre? Allez, regali. Cu Vito, i nostri zideloni sapiantoni facendo vincere 250 euro a uso gulecchi. A glassa finalista si nanderà in Italia con la compagnia Corsica Ferries. L'altri se ne davute fa un bello spuntino tutti insieme con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Dunque, ci ha detto là, e ti ha portato un'epoca di soldi a vostri collegi. Abbiamo la ritrovata, dunque in finale per la terza piazza. Il n'y a pas de regret à avoir. No. È stata una bella partita, siete veramente i Sapiantoni. Potete sciaccamanare le nostre squadre di stasera. Bravi. Voglio ringraziare Sapiantoni a me, Patrizia. Bon, io dico che sono delusi, certi, si capisce perché ci mettono a passione e poi è normale a Zoeda. Ma a suo livello qui vi posso dire che sono proprio sapiantoni perché noi abbiamo visto le squadre di Maiorca non sanno mica quante voi. Allora voi dei sevieri e i professori di noi per noi sevieri e i scolari sono tercani. È detta.
volete cercare attorno alle nostre squadre. Ci ritroveremo con i Zitelloni, dunque con Cuccagli e Baleone la settimana che viene a terza piazza e poi dopo a finale, dunque con il collegio Fesce, il collegio di Uviumorbo. Da qui una stundetta non via stella l'informazione che volte noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Allez, a onda de burro a saludarvi. Venite qui.